Alexa, qual è il colmo per un giocatore di Minecraft? Questo potrebbe rispondere alla tua domanda 480 milioni di giocatori Hola ciurma, benvenuti in questo nuovissimo video, in questa nuovissima man save, in questa nuovissima salva l'uomo Dove i miei due amichetti, ovvero che è nelle belle faccia, dovranno impedirmi di morire entro 10 minuti Se riuscirò a morire entro 10 minuti ho vinto Se invece scadrà il tempo, beh, ho perso In più loro per contrastarmi, anzi, per fare diciamo gli angeli custodi Dovranno usare questi oggetti Delle frecce che danno vita, dell'acqua per evitarmi di cadere Dei blocchi di slime per rimbalzare, delle ender per essere più veloci di me, eccetera, eccetera Voi due ragazzi siete pronti? Yeah! Io sono nato pronto Va bene, va bene, vediamo se adesso vincerete E naturalmente ragazzi lasciate come sempre un sacco di mi piace E iscrivetevi al canale per superare i 575.000 iscritti entro Natale, mi raccomando Soprattutto se volete anche altri video simili Allora raga, voi siete pronti? Io sono nato pronto Ok, ok, allora 3, 2, 1 Ok, inizia il timer Allora, devo cercare di morire su Lasciate la lava Lasciate la lava Lasciate la lava, easy Easy la lava Easy la lava Prendilo con le frecce di rigenerazione, eh No, aia, aia Togli la lava, togli la lava Non ti preoccupare Non puoi levare quella lava, non puoi levarla Guarda, guarda, ora che sto facendo con la faccia No, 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 aspetta Io mi ci metto dentro Addio No, dai Aspetta, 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 aspetta Yes No, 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 no No, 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 no Così non si può fare Lava, sì, sì, sì No, no, no Continua con l'acqua, continua con l'acqua Non c'è rio Sì Lava Dov'è, dov'è, dov'è? Eh, qui, è qui, è qui No È stato easy No, vabbè, vabbè È troppo fortuna Si è buggata tutta Si è buggata tutta Eh, però, facciamo così Vediamo se sei un bravo angelo custode Eh, allora, facciamo una cosa Dopo uno di voi due scapperà Beciurma, penso che avete capito Praticamente ho dieci minuti di tempo per morire Se il tempo scade, ho perso Se muoio, ho vinto E quindi i miei due amichetti perderanno Ma adesso 3, 2, 1 E via Torna qua indietro Non vado indietro E io vado indietro Ok, fai pure indietro Ma c'è una pecora rosa C'è una pecora rosa, raga La pecora rosa Ma la faccio? Lasciami con questa cara da pesca Oh Ah, ti sei rotta No, no, no No, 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 no Tirano indietro Tanti non si può muovere Mannaggia questa cara da pesca Mannaggia Come nei 15? Come nei 15? Resta qua Dai, più lo rallentiamo Tanto il tempo sta finendo Come sta finendo? Quanto tempo? Raga, come sta finendo? Posso aprire 30 secondi? Oh, che c'è il villaggio Oh, villaggio Golem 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 Dove sei? Intanto Easy danno Ah Perfetto L'hai preso Eh, eh, eh Qua si sta Bella faccia Qua si sta uccidendo L'ho preso, l'ho preso No, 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 no Scappa Scappa, scappa Non ti prendo Colpisci mi, colpisci mi, colpisci mi, colpisci mi Colpisci mi, colpisci mi, colpisci mi Colpisci mi Non ti colpirà nessuno Dagli la vita, Emerald Dagli la vita Dai Non mi vuole colpire Però se killo bella faccia Ce l'ho con bella faccia No, non puoi Eh, contro le regole, Emerald Non è vero Tranquillo, ti tengo un'altra io Bella faccia Ti tiro le frecce In generazione Dai, ti conviene lasciar perdere Non ce la farai mai Non ce la fai Va bene, va bene, va bene, va bene Va bene No, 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 no Ideona No Uccidi con lape Uccidi lape Sì Sì Picchiavi No, no, al massimo gli da veleno Ma non muore Dammi, dammi Non mi ha hitato Ho paura Ho paura Ho paura Ce l'ho mi avvenenato No Ape No Ape Bravissimo con la faccia Lo prendo con l'arco Lo prendo con l'arco Mannaggia Il Pimis dovevo scappare da voi Non soffocare Non soffocare No, no Il Pimis dovevo passare Dovrei forza scappare da voi No, no Scapperei da nessuna parte Noi siamo i tuoi angeli custodi Non puoi morire Allora Oh cavolo Mi sono bloccato Ecco, ecco, ecco Ottimo, ottimo Scappa, scappa, scappa Non lo perdono di vista No, no, è qua dietro Ok, meno male Io sto cercando quella cosa Che proprio mi potrebbe Quasi one shottare Beh, non c'è nulla Non c'è nulla Burrone Non dirglielo No, il burrone non mi ha shotto Anzi, rimango bloccato È entrato un po' di danno per me Oh yes Oh È qua, è qua È qua Ehi, ci penso io No Oh yes, scappa, scappa, scappa Scappa Tranquillo Oh, non lo vedo più È qua, è qua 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 Cosa devo fare? Ti lancio dei segnali di fumo Cosa devo fare? Ah, ecco, ecco Ho visto, visto Devo scappare, devo scappare Non lascia stare Non ci provare neanche Ecco È di nuovo Io prendo danno Ok Quanto andai? È 15 cuori 15 È 15 Ora? 14 Ah No, per la faccia non credo Ah Eccolo, adesso io sono fuori È quindi, no Torna qui Trasportati Ah È stato bellissimo Eh, l'hai visto? Sì, a voi Se l'ho visto Ho visto proprio il primo piano Beh, mi dispiace per voi raga Ma mi sa che io trovo il mio modo per morire Prendi un po' di spugne È come se l'ho trovato È come se l'ho trovato No, che cavolo No, no, c'è un avamposto No No Ciao Raga No, ma ancora C'è qua siete? No, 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 no Oh Picchiami, bello Beh, ci saranno altri Ci saranno altri qua al giro Eccolo, eccolo Qua, qua Sono qua Picchiami, picchiami Picchiami Bene Non pensare che sia così facile Hai capito? Mannaggia Ehi, ne ho tipo 16 cuori Vabbè Pregami ad affogare No Ah, yes No, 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 no Ah, sì Io nuoto Io nuoto Io continuo a nuotare Così non mi puoi Non puoi fare nulla Devo arrivare là per la faccia No, no, no Cavolo, cavolo Dai, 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 dai No, no, no Dai, dai, dai Sì, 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 tranquillo Non muore, non muore Non muore, non muore Gli sto togliendo tutto Togligli l'acqua Togligli l'acqua Dai, dai, dai Sto prendendo l'acqua Sì, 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 sì Yes Yes 15 cuori 13 No, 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 no L'ender però sono troppo lente 10 Aia Dai, dai, dai 8 5 No, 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 no Niente piacqua, niente piacqua Respira, respira, respira Non la faccio e non lo farò spogare Prendi, porca miseria Queste sprezze Non lo scano No, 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 no Ah, spero che abbassino questi pochi vuoi No, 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 no Non mi devi curare Non mi devi curare Non mi devi curare Basta No, ho curato Sto di nuovo questi full view Vita Lo sapevo, lo sapevo Hai delle pozioni per la faccia Eh, no, no, no Cavolo Sì No Sì Dai, un colpo Un colpo Dammi un colpo Sì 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 Bene giorno A questo punto Visto che ho fatto troppe volte io Colui che doveva morire Eh Questa volta Lo farà Kendall Quindi diventerò L'angelo costo Vabbè Sei pronto? Ok, partire il timer 10 minuti da adesso Me la faccia Eh, 10 minuti sono tanti Eh, lo so Ma non farmi gli errori che hai fatto prima Ok Cosa fa sto qui? Ma Ehi Ma Ci ha provato Ci provo io Ci provo io Allora, devo trovare Uh, lupi Perfetto No, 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 no Ciao, bel lupetto Vieni qua Prendi questo No, cavolo Cidilo, cidilo, cidilo Ammazzami, ammazzami No, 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 no Ok, devo trovare Sta scappando Tu pensaci tu, pensaci tu Mi penso al lupo Ok Siete dei pessimi angeli custodi Oh, ma dei pessimi Oh, come osi Allora mi faccio Oh, un bel mare Provate a togliere l'acqua di tutto questo mare Oh, no E io No, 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 no Fai qualcosa No, no Allora Me la faccio Poi fare qualcosa qua Eh, troppa acqua Sto già affacando Ehi, ehi, ehi No, no Leva l'acqua Ok, è uscito fuori Ottimo, ottimo Blocco, bloccalo, bloccalo Devo trovare un altro modo Non va bene quello Pensa, Kendall Pensa Come puoi morire Non si può morire Non si può morire, Kendall Siamo due angeli custodi Bravissimi, noi Ma cosa c'è mezzo cuore? Ora mi butto Ma cosa c'è mezzo cuore? Ma che sto dicendo? Via Non puoi mentire Andate Ti vogliamo bere No, no, no Ti vogliamo bere Non vogliamo Curalo, curalo Aspetta, aspetta Stuck No Devo essere più veloci di voi Devo essere più veloci di voi Non mi devo fare prendere Ma è velocissimo No Non ci credo Dov'è? Ti è finito? E qua, è qua, è qua No, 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 no Vai È più difficile di quel che pensavo Hai visto? È difficilissimo È abbastanza difficile Devo essere onesto Aia Dove pensi di andare? Infatti, dove pensi di scappare? Signor Kendall No, lo troverò un villaggio o un burrone State tranquilli No Un torrone Io continuo a prendere danno nel frattempo Tanto Oh, mi mancano Mi mancano dieci cuori, eh Come dieci cuori? Vabbè, dieci sono tanti Serve un bel creeper Beh, recupera un pochino di cuori, dai Un bel creeper Tra non molto non ho più la fame Prenderò danno, eh No, come? Non è Ma non potrai correre Quindi non potrai scappare da noi Aiaiaiaiai Oh, delle api Fantastico No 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 Ammazza le api Ammazza le api Ammazza le api Vai, vai Io lo curo Io lo curo Porca miseria Porca miseria Devo scappare Vai, scappa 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 È stata un'ottima Aiaiai Se l'è presa con me Se l'è presa con me Vai, vai Sta andando via Sta scappando Dobbiamo provare a trattenere la canna da pesca Dove è andato? Non lo so Non lo vedo più No, è finito Sto morendo ragazzi Sto morendo Non lo vedo È qua No Dove? Arrivo, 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 arrivo Sto morendo Dove è la strega? Dove è la strega? Ehi, dammi delle costolette Che andate? No Dove cacchio? Eh, mi rende le costolette Vieni, vieni qua, vieni qua Prendi, prendi, prendi Vai, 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 corri, corri Corri verso di lui Non possiamo perdere tempo, vedi? Bella faccia Questa dobbiamo subito ammazzarlo Cioè, aspetta un attimo Mi sono confuso Oh, cavolo Qua c'è il mare aperto No, niente mare aperto No Buona fortuna No E se io mi butto nel mare aperto Voi che fate? È un problema Dai, dai È troppo facile È troppo facile È troppo facile Scusa, il timer? Il timer, beh, ma ancora sei minuti Sei minuti, ok Sei minuti Il mondo Finisce, mio caro Eh, è già Arrivare al bordo a un certo punto Non utilizzare il mare aperto No Grazie Grazie per avermelo detto Bella faccia No, no Ah, perfetto Visto, ragazzi Adesso morirò No, dobbiamo raggiungerlo subito Veloce, veloce, veloce Aspettati Ti, ti, ti Ah Oh No, no, no No, no Va bene Non va bene Non va bene Non va bene No, è troppo difficile Dove sta andando? No No Chiudi, chiudi, chiudi Metti le spugne Porca miseria Oh, il magma Spugne, spugne, spugne Provate a salvarmi adesso ragazzi Vai, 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 vai Non ce la farete, non ce la farete mai Dai, dai, dai Devi curarlo, devi curarlo Eh, ci provo Ma tu devi raggiungerlo Oh, ragazzi, mi manca un cuore, eh Sono quasi morto Come un cuore? Come ti manca un cuore? Io avviso, eh Tra un cuore e muoio Me ne beccano con le frecce Ah, le frecce sono troppo lente Non ce la faccio, cavolo Sto soffocando io No No No, ragazzi, non ce la fate Sono troppo bravo Porca miseria Dove è finito? Aiuto, aiuto No, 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 no Bella faccia, fai qualcosa No, porca miseria No Eh, ma è troppo difficile nel mare Ce l'ha fatta, mannaggia Eh, vai, è morto, che bello Ben giù, ormai Spero che questa mincella vi sia piaciuto E se si è spaccato il tasto del mi piace Dell'iscrizione E noi ragazzi ci becchiamo questa sera Alle 20 in live su Twitch Mi raccomando Non mancare il vostro capitano E da Kenner bella faccia è tutto Ciao A tutti Ciao Ciao